Con vero piacere porto i saluti dell'Associazione degli Italianisti e in particolare del gruppo Dante da me coordinato al convegno Dante, la poésie e la musique en Corse. Esiste già un ottimo legame fra il canto di Ugolino, la poesia del Novecento e la Corsica, che si trova nella celebre poesia di Eugenio Montale, Casa sul mare, che ai versi 12-15 recita: ed è raro che appaia nella bonaccia muta, tra l'isole dell'aria migrabonde, la Corsica dorsuta o la Capraia. La poesia fa apparire paesaggi inesistenti eppure credibili. Dante stesso viene presentato come una sorta di mago da Giovanni Pascoli nel suo poemetto intitolato Conte Ugolino, nel quale davvero la Capraia e la Gorgona si spostano per far siepe sulla foce dell'Arno. Nulla è impossibile alla poesia, specialmente a quella dantesca, realistica e visionaria insieme. Ed è bello che all'analisi dei testi di Dante nel vostro colloquio si affianchino studi di carattere musicale, giuridico, etnografico, andando a comporre un mosaico di altissima qualità. Molto interessanti risulteranno senz'altro anche gli approfondimenti sul Dante popolare e le performance dal vivo. Ma in generale sono tanti gli stimoli che possono venirci ancora dalla Divina Commedia. Non a caso parecchi scienziati si avvicinano alla sua grandiosa costruzione e vi trovano problemi simili ai tanti ancora da affrontare: spazi non euclidei, tempi che si modificano, entità diverse che si ibridano e si rigenerano. Dante richiede un'immersione completa nel suo universo, che è possibile e continuamente ripensabile a seconda del nostro paradigma mentale e della nostra cultura. Il suo realismo non è ristretto, ma come è tipico di chi ha una fede forte in un altro, giunge a comprendere pure gli aspetti interiori, nel suo caso visioni a forte caratura biblica e apocalittica. Se verrà mai scritta una nuova opera universale come il capolavoro dantesco, dovrà riuscire a rappresentare tutti quegli stati che sono adesso alla base della nostra concezione del mondo, da quelli noti a quelli inconsci e addirittura oscuri, come lui ha saputo fare ai suoi tempi. La Divina Commedia, insomma, riserva ancora in questo 2021 tanti aspetti da indagare e reinterpretare. Come Associazione degli Italianisti abbiamo segnalato il vostro bel convegno sul sito del gruppo Dante, Dante Noi, che vi invito a visitare perché contiene molti materiali utili sulle iniziative che si sono svolte o si svolgeranno in questo 7° centenario. Quindi, come coordinatore di questo gruppo e a nome dell'Associazione degli Italianisti, do i miei migliori auguri per i vostri lavori e un saluto molto cordiale a tutti voi.